Con il sindaco di Penne Gilberto Petrucci e con la vincitrice nazionale di Miss Adriatico Silvia Severo è un momento importante perché si riconosce il titolo di una concittadina giovane con belle speranze. Sindaco Petrucci, la bellezza e le peculiarità del territorio si promuovono anche attraverso manifestazioni come Miss Adriatico che hanno visto una sua giovane concittadina degnamente rappresentata, protagonista della scena. Per noi è motivo di orgoglio premiare quest'oggi Silvia, vincitrice del concorso di Miss Adriatico che è la sintesi anche del nostro territorio, bellezza, fascino e soprattutto un motivo per promuovere anche il nostro territorio attraverso queste iniziative. Io sono orgoglioso, come dicevo, ringrazio non solo Silvia ma anche l'intera organizzazione per questa iniziativa. Che cosa si sente di augurare questa giovane ragazza che ha già iniziato a sfilare, a prendere parte a lavori importanti nel settore della moda? Intanto è un primo tassello, quindi questo è un motivo per continuare a correre, a camminare, diciamo così, e poi raggiungere traguardi importanti e Silvia ci regalerà sicuramente obiettivi straordinari. Allora Silvia, parliamo di questo momento, non capita tutti i giorni di essere premiate nella propria città dal sindaco, come ti senti e a chi va il tuo primo pensiero? Essere qui questa mattina è un onore, un orgoglio, un privilegio e ringrazio il sindaco, ringrazio a te Paolo e tutta l'amministrazione comunale per appunto avermi dedicato questa mattinata. Questo premio va a me stessa, alla mia famiglia e a tutte quelle persone che durante questo percorso hanno creduto in me. È stata davvero un'estate fantastica, ricca di soddisfazioni. Ecco, ma cosa ricorderai per sempre dell'estate 2023? Ricorderò per sempre tutte le amicizie che in questo concorso abbiamo formato e ricorderò per sempre anche questo mio traguardo. Che cosa sogna di fare Silvia Severo nella vita? Rimanere nell'ambito della moda e del cinema, ma anche di diventare un avvocato. Allora, tanti in bocca al lupo! Grazie!